ringrazio di cuore della fiducia e spero, come sempre, dico di essere all'altezza della vostra fiducia e dell'incarico che mi avete assegnato. Pierpaolo Bombardieri è stato rieletto all'unanimità segretario generale della UIL al termine del congresso nazionale che si è tenuto a Padova. 3 giorni di incontri e dibattiti aperti giovedì alla presenza della premier Giorgia Meloni e chiusi alla presenza della leader dell'opposizione Elly Schlein, che ha ribadito come siano inaccettabili le morti bianche. 1093 morti vuol dire che in Italia ci sono 3 lavoratori e lavoratrici al giorno che escono la mattina e non rientrano la sera. Questo è una questione, un'emergenza vera che però è strutturale, perché bisogna lavorare molto di più sulla prevenzione, sulla responsabilizzazione delle aziende, bisogna lavorare su le nuove tecnologie che possano rendere più sicuri i luoghi di lavoro e a nostro avviso bisogna contrastare quella logica del subappalto a cascata che purtroppo il governo ha inserito nel codice degli appalti. Nell'ultima giornata presente anche Gino Cecchettin, che sul palco ha abbracciato Emma Marrazzo, mamma di Luana Dorazio, la giovane operaia morta schiacciata da una pressa. Nel suo intervento Cecchettin ha anche ricordato l'importanza della formazione in tema di femminicidio, raccontando il progetto che la fondazione intitolata Giulia sta portando avanti sui posti di lavoro anche grazie alla UIL. Oggi parleremo appunto di un progetto di formazione di chi ha deciso di investire sul personale, sulle persone, perché solo così potremo generare dei cambiamenti che siano duraturi. Nel suo intervento conclusivo il segretario Bombardieri ha anche parlato di immigrazione, invitando a regolarizzare ed inserire nel mondo del lavoro i migranti irregolari, attaccando quindi le politiche di reimmigrazione di Roberto Vannacci. Noi dobbiamo avere il coraggio di dire che quei 300.000 migranti che sono qui in Italia sono irregolari. Li dobbiamo regolarizzare, fare un corso di formazione e mandare a lavorare. Sono persone che scappano dalle guerre, dalle dittature. Regolarizziamo! Nessun Vannacci ci potrà mai convincere che le persone sono diverse.